Buongiorno cari amici e benvenuti anche oggi alla live splash del vostro Marietto Veneziano. Ogni santo giorno, ogni giorno negli ultimi 6-7 mesi ci sono persone che mi contattano amareggiate per le scelte che hanno fatto. Dicono Marietto, quando ti seguivo anni fa non credevo quello che dicevi, ero andato via dai tuoi gruppi, non ti seguivo più perché mi sembravi troppo, ma devo ammettere che hai azzeccato. Cosa devo fare? Allora, cari amici, la situazione io non direi che è grave o diciamo la canna al gas, direi che è gravissima. Siamo entrati in quella fascia che ci avvicina al 2023. Quando predicavo nel 2019, spiegavo che dal 2020 al 2029 avremmo attraversato un periodo pesantissimo, no? Molti dicevano che ero fuori tempo. Lo spiegavo già nel 2010 che nel 2012 non sarebbe successo il salto quantico e spiegavo già mesi fa che ci saremmo trovati altri 14 milioni di nuovi poveri, cioè gente che avrebbe avuto il cellulare, la macchina, ma non avrebbe avuto la forza economica per pagare le rate della macchina, del mutuo e via dicendo, no? Oggi ci troviamo in quella fase iniziale, in quella fase di tempesta perfetta in cui quelli che credevano, speravano nel salto quantico, quelli che speravano negli extraterrestri, nell'arcangelo Michele, nelle canalizzazioni, nel quinto piano, nei morti che parlano, insomma, di quelli che ti mandano l'energia colorata, tricolore, arcobaleno, insomma, la cozzaglia di surrogati di New Age, no? Adagio si sono sciolti come neve al sole e sono emerse quelle discrepanze energetiche che il Marietto ha incominciato a predicare nel 2010. Il Marietto e Hildegard hanno cominciato a regalare nel 2015 tanti circuiti gratuiti, ne sono già stati scaricati come ebook qualcosa come 200.000, praticamente solo il Pol Nord nessuno ha scaricato, ma nel resto del mondo ogni nazione ha scaricato tanti ebook. Il Marietto in De Gara l'hanno fatto per la popolazione italiana proprio perché aveva visto questo periodo che sarebbe arrivato dal 2020 al 2029. Adesso ci troviamo in questo passaggio da post-Covid, che è ancora latente perché ci sono tante persone che si sono sierate e quindi conosceremo patologie, cioè conosceranno patologie nuove, gente che adesso si è appena sierata. In più questo aumento delle bollette sia del gas che della corrente farà questi 14 milioni di nuovi poveri. Stiamo entrando in una fase pre-guerra atomica, no? E come avevo già spiegato abbondantemente in altre pillole, no? L'Ucraina in questo periodo è stata portata all'età della preistoria, fra un po', giustamente, come dicono alcuni, toccherà alla Polonia, perché quando i ministri dell'esercito russo dicono la Polonia non sarà mai attaccata, questo è un segno sincero e reale di chi conosce la mentalità dell'ex Unione Sovietica, che vuol dire che stanno preparando la baionetta per invadere, attaccare la Polonia. E poi la Polonia ci sarà il resto, la Germania, l'Austria, l'Italia. Quindi, cari miei, cosa vi consiglia il Marietto? Per quelli che lo seguono da tanto tempo, i sigilli salomonici, ma i sigilli di Mosè, soprattutto per quelle persone che hanno delle attività e riescono ancora a galleggiare perché i tempi saranno sempre più maturi per una situazione sempre più difficile. Chiaramente vi ho consigliato di comprare dei filtri per l'acqua, no, non filtri dell'acqua di casa, ma filtri dell'acqua da quella da strada, dell'acqua piovana, dell'acqua dei ruscelli, perché molto probabilmente alcune zone d'Italia nei prossimi anni avranno della depopolazione, le persone dovranno saltare o sulla bici o sulla moto e togliere le tende. Questo l'avevo già spiegato nei miei gruppi nel 2010-2012, quando dicevano c'era uno che parlava nel deserto. Ma visto che io non sono Giovan Battista, la testa la tengo sopra le spalle, lo ribadisco, fino al 2029 c'è questo pericolo.
L'idea sarebbe per le persone sagge di farsi dei sigilli di protezione eterica che chiaramente non saranno invincibili, ma sicuramente saranno degli ottimi paracaduti vibrazionali quando arriverà la situazione che il Marietto aveva previsto. Per quelle persone invece che sperano ancora negli extraterrestri, nella abracadabra, nella parolia magica, nell'arcangelo Gabriele, Michelangelo, canalizzazioni, salti quantici, quinto piano, settimo piano, insomma, quella cozzaglia di New Age, gli auguro tutto il bene in questo mondo e la buona fortuna. Purtroppo bisogna anche ammettere che in tutto questo periodo queste situazioni hanno creato dentro queste persone uno scheletro mentale difficile da scalfire e rimpiazzare. Comunque, per quelle invece persone che seguono Marietto, mi raccomando, il ciondolo di Ildegarda Magnetone Veneziano non lasciatevelo perdere se non l'avete già acquistato. I sigilli di Marte, mi raccomando, e il sigillo di Mosè per la casa. E lo ripeto, è a persona, non sulle cose, cioè difende la casa, ma difende le cose. Se quella persona dopo la guerra comprerà un altro stabile, quello stabile che verrà comprato sarà protetto. Sigillo di Mosè, ricordiamoci che Mosè non era solo un profeta o un pastore, ma era anche un generale e quindi quando lui le faceva bene. Bene, cari amici, grazie di avermi ascoltato e alla prossima pillola.